Sarà un cielo chiaro, s'apriranno le strade sul colle di pigli e di pietra. Il tumulto delle strade non muterà quell'aria ferma. I fiori spruzzati di colori alle fontane occhieggeranno come donne divertite. Le scale, le terrazze, le rondini canteranno nel sole. S'aprirà quella strada, le pietre canteranno, il cuore batterà sussultando come l'acqua nelle fontane. Sarà questa la voce che salirà le tue scale. Le finestre sapranno l'odore della pietra e dell'aria mattutina. S'aprirà una porta. Il tumulto delle strade sarà il tumulto del cuore nella luce smarrita. Sarai tu, ferma e chiara. I mattini passano chiari e deserti. Così i tuoi occhi s'aprivano un tempo. Il mattino trascorreva lento. Era un gorgo di immobile luce. Taceva. Tu viva tacevi. Le cose vivevano sotto i tuoi occhi. Non pena, non febbre, non ombra. Come un mare al mattino, chiaro. Dove sei tu, luce? È il mattino. Tu eri la vita e le cose. In te, desti, respiravamo sotto il cielo che ancora è in noi. Non pena, non febbre allora. Non quest'ombra greve del giorno affollato e diverso. O luce, chiarezza lontana, respiro affannoso. Rivolgi gli occhi immobili e chiari su noi. È buio il mattino che passa senza la luce dei tuoi occhi. Anche la notte ti somiglia. La notte remota che piange, muta. Dentro il cuore profondo e le stelle passano stanche. Una guancia tocca una guancia. È un brivido freddo. Qualcuno si dibatte e ti implora. Solo, sperduto in te, nella tua febbre. La notte soffre e anela l'alba. Povero cuore che sussulti. O viso chiuso. Bui angoscia. febbre che rattristi le stelle. C'è chi come te attende l'alba, scrutando il tuo viso in silenzio. Sei distesa sotto la notte, come un chiuso orizzonte morto. Povero cuore che sussulti. Un giorno lontano eri l'alba. Ancora cadrà la pioggia sui tuoi dolci selciati. Una pioggia leggera come un palito un passo. Ancora la brezza e l'alba fioriranno leggere come sotto il tuo passo quando tu rientrerai. Tra fiori ed avanzali i gatti lo sapranno. Ci saranno altri giorni. Ci saranno altre voci. sorriderai da sola. I gatti lo sapranno. Udrai parole antiche. Parole stanche e bane. Come i costumi smessi delle feste di ieri. Farai gesti anche tu. Risponderai parole. Viso di primavera farai gesti anche tu. I gatti lo sapranno. Viso di primavera. E la pioggia leggera. L'alba color giacinto. Che ti laniano il cuore di chi più non ti spera. Sono il triste sorriso. Che sorridi da sola. Ci saranno altri giorni. Altre voci. E risvegli. Soffriremo nell'alba. Viso di primavera. Grazie.